In questo video i pasticciotti ti insegnano a disegnare uno scenario marino con i pastelli acquerellabili. Seguici! Ti servono solo matita, gomma, un cartoncino bianco, pastelli acquerellabili, un pennello e un po' di acqua. Per prima cosa disegna alghe, coralli, alcuni animali marini e le onde del mare. La cosa più importante è che ogni onda del mare deve avere un doppio bordo come questo, che lasceremo bianco come la schiuma di mare. Ora iniziamo a colorare di verde le alghe col pastello. Poi passiamo sul colore qualche pennellata d'acqua, in questo modo. Come vedi, il pastello si diluisce e si stende alla perfezione, dando un effetto acquerello. Procedi allo stesso modo con i coralli e poi con la prima onda del mare. Continua a colorare con il pastello, quindi ripassa sul colore il pennello bagnato d'acqua. Per fare quante più sfumature possibili, ti consigliamo di usare varie gradazioni di blu, azzurro e viola e di usare più o meno acqua a seconda che tu voglia creare un effetto più o meno acquerello. L'importante è lasciare bianco il bordo delle onde. Alterna le onde con gradazioni di colore più o meno scure per dare movimento al tuo disegno. Il mare, infatti, non è mai tutto uguale. E qui dove sta nuotando questa bella medusa violetta, le acque circostanti avranno anch'esse sfumature violacee, perché rifletteranno i colori di questo animale marino. In certi punti del disegno puoi ripassare il colore anche dove hai già steso l'acqua con il pennello. Così il colore risulterà più intenso. Al termine del lavoro, lascia asciugare, poi usa una gomma per cancellare residui di matita e voilà! Ecco qui terminato il tuo bel acquerello, che raffigura uno scenario marino tipicamente estivo. Provaci anche tu, ti divertirai tantissimo! Se questo video ti è piaciuto, ti chiedo di fare mi piace cliccando sull'icona qui sotto. Per me è molto importante, quindi grazie in anticipo se lo farai. Per essere informato ogni volta che pubblico un nuovo video, ricorda di cliccare anche sul grande pulsante rosso iscriviti e sulla campanella di fianco.